Ciao bambini, assieme al sole ascoltiamo la favola delle tre farfalle. C'erano una volta tre farfalle, una bianca, una rosa e una gialla, che vivevano serenamente insieme senza separarsi mai. Giocavano al sole e danzavano da un fiore all'altro. Tutto un tratto venne la pioggia e le bagnò. Allora volarono dal giglio per cercare un riparo. Il giglio disse, accolgo la bianca che mi somiglia, ma le altre no. Se non accogli le mie sorelle, neppure io mi rifugio da te, disse la bianca. Preferiamo bagnarci insieme, piuttosto che abbandonare una di noi nei guai. Ma pioveva sempre più forte ed esse volarono dal tulipano. Chiedendo un riparo, ma il tulipano rispose, aprirò alla gialla e alla rosa, ma la bianca non la voglio. Allora la gialla e la rosa dissero, se non vuoi prendere la nostra sorellina bianca, neanche noi ci rifugieremo da te. Anche lei ha già rinunciato a un riparo sicuro, pur di non separarsi da noi. Il sole, che da dietro le nubi aveva sentito, come le tre farfalle erano unite, cacciò via la pioggia e splendette di nuovo sul giardino, asciugando le ali delle farfalle, che ripressero a danzare e a giocare. Grazie. Grazie.